Uliva Non importa Dovete farmi il favore di tenerla con voi E ne avrete ricompensa Se quando avrà compiuto dieci anni Non mi vedrete venire a riprenderla Allora fate pure come vi garberà Perché vorrà dire che io non tornerò più E che la bambina resterà con voi Quando ebbe compiuto i dieci anni I contadini si aspettavano da un giorno all'altro Di vedere comparire l'ebreo a riprenderla Ma passò anche l'undicesimo anno E il dodicesimo E anche il tredicesimo e il quattordicesimo E l'ebreo non si fece vedere I contadini pensarono che fosse morto E dissero Ormai abbiamo aspettato abbastanza È tempo di dare il battesimo a questa figliuola La fecero istruire alla chiesa E poi la battezzarono con una gran festa Con tutto il paese che era venuto a vedere Le misero il nome Uliva E la mandarono a scuola Perché imparasse i lavori da donna E anche a leggere e a scrivere Così quando giunse a diciotto anni Uliva era proprio una ragazza a modo Educata, buona, bella E benevola da tutti La famiglia dei contadini Stava ormai contenta E senza sospetto Quando una mattina sentirono picchiare all'uscio Aprono Era l'ebreo Sono venuto a ripigliare la figliuola Avevate detto che se non tornavate dietro dieci anni Ne facessimo quel che ci garbava Perché restava nostra Sono passati diciotto anni Che pretese volete avere? Uliva l'abbiamo battezzata Ed è cristiana Questo non mi importa Rispose l'ebreo Se non sono venuto prima È perché non ho potuto Ma la figlia è mia E io la rivolgo E noi non ve la diamo di sicuro Gridarono a una voce i contadini L'ebreo corse al tribunale E il tribunale sentenzò che Se la figlia era sua Non gliela si poteva negare Così quella povera gente Fu obbligata ad obbedire alla legge Piangevano tutti E la più disperata era Uliva Perché suo padre era per lei Una persona ignota E con molte lagrime Si separò da quei buoni contadini Che le avevano fatto da mamma e da babbo Per tanti anni Al momento della partenza La donna mise nelle mani dell'Uliva Il libro dell'uffizio della Madonna E le raccomandò di non dimenticarsi mai Che era cristiana Così si separarono Quelle due anime buone L'ebreo quando fu a casa Per prima cosa disse all'Uliva Qui siamo ebrei E anche tu lo sai E crederai In quello che crediamo noi Guai a te Se ti trovo a leggere Il libro che ti ha dato la balia La prima volta Te lo butto nel fuoco E ti bastono La seconda Ti mozzo le mani E ti caccio via da casa Abbi giudizio Perché dico sul serio Sotto queste minacce La povera Uliva In pubblico Si dovette fingere ebrea Ma serrata in camera sua Diceva all'uffizio della Madonna E le litanie E la sua fida cameriera Intanto Stava di guardia Perché il suo padre Non apparisse all'improvviso Ma fu tutto inutile Perché un giorno L'ebreo La sorprese Sull'ingino occhiatoio Con quel libro Con quel libro aperto davanti Subito con rabbia Glielo scaraventò nel fuoco E cominciò a bastonarla Senza misericordia Uliva non si perse d'animo Per questo Dalla cameriera Si fece comprare Un altro libro Uguale al primo E seguitava a leggerlo Ma l'ebreo Insospettito Senza parere La sorvegliava sempre Così Fece irruzione Nella camera E la sorprese ancora Stavolta Senza dire una parola La portò Vicino ad un pancone Le fece Stendere le mani E con un coltellaccio Glielo mozzò Nette Poi ordinò Che la conducessero In un bosco E ce l'abbandonassero La sventurata Restò là Più morta che viva E senza mani Non poteva aiutarsi In nessun modo Camminò Camminò Finché non vide Un gran palazzo Voleva entrare A chiedere Un po' di carità Ma tutto intorno C'era un muraglione Alto e senza porte Entro il quale Verteggiava Un bel giardino Nella cresta Del muraglione Sporgevano i rami D'un pero bure Carico di pere mature Oh se almeno Mi toccasse Una di queste pere Esclamò Oliva Ma come si fa Ad arrivarci Aveva appena detto Che il muraglione S'apre E il pero Abbassa i rami Cosicché Oliva Anche senza mani Poteva arrivare Alle pere Coi denti E mangiarsene Ancora Attaccate all'albero Quando fu sazia L'albero Li sollevò i rami Il muraglione Si richiuse E Oliva Ritornò nel bosco Ormai Sapeva Il segreto E tutti i giorni Alle undici Andava sotto il pero A disinare Con quei frutti Poi tornava Nel folto Della macchia Dove passava Alla meglio Anche la notte Erano pere Molto pregiate E una mattina Il re Che abitava In quel palazzo Volle assaggiarne E mandò il servitore A coglierne qualcuna Il servitore Tornò tutto mortificato Maestà C'è qualche animale Che si arrampica Sull'albero E rode le pere Lasciando appeso Il torsolo La chiapperemo Disse il re Si fece un capanno Di frasche E cominciò A far la posta Alla notte Ma ci perdeva Il sonno E le pere Continuavano A venire morsicate Allora decise Di far la posta Di giorno E alle undici Vide il muraglione Aprirsi Il pero Abbassare i rami E uliva Che dava un morso Ora una pera Ora all'altra Il re Che era già pronto Per sparare Lasciò cadere Lo schioppo Dalla meraviglia E prima che il muraglione Non si fosse rinserrato E uliva Non fosse sparita Non aveva saputo Far nulla Tranne che vedere Quanta era bella Quella ragazza Subito chiamò Il servitore E si misero a battere Il bosco Dappertutto Per trovare la ladra Ed ecco Che nel folto Di un cespuglio La trovarono Addormentata Chi sei Che fai qui Le chiese il re Come oggi Venire a rubare Le mie pere Per poco Non ti stendevo lì Con una schiopettata Uliva Per tutta risposta Gli mostrò I moncherini Povera ragazza Disse il re Che birbone Ti ha conciato In questo modo E si fece raccontare La sua storia Non mi importa Delle pere Disse Quando l'ebbe sentita Vieni a stare Nel mio palazzo La regina mia madre Certo ti terrà con sé E ti aiuterà Così Uliva Fu presentata Alla regina Ma il figlio Non le disse Del pero che s'abbassava Del muraglione Che si apriva Per paura Che la madre Non la vedesse Come una strega E non prendesse Ad odiarla Di fatto La regina Non si rifiutò Di prendere con sé La ragazza Ma bene Non gliele voleva E le dava da mangiare A spizzico Perché sarà accorta Che al suo figlio Le bellezze Di questa donna Dalle mani mozze Piacevano un po' troppo Per togliergli Dal capo Qualche idea Che gli fosse venuta Gli disse Figlio mio È tempo Che tu cerchi moglie Principesse per tuo Da sposare Ce ne sono tante Prendi servitori Cavalli e quattrini E gira Finché non l'hai trovata Il re Per non disobbedire Alla madre Partì E stette fuori Sei mesi A visitare Le corti Di molti paesi Ma dopo sei mesi Tornò a casa E disse Senta mamma Non si arrabbi Di principesse Solo a volerne Al mondo Non ne mancano Ma belle e gentili Come Uliva Non ne ho mai incontrate Così che ho deciso È Uliva Quella che sposerò Come? Asclamò la regina Una boscaiola mozza Che non si sa neanche chi è Vuoi disonorarti? Ma il re Non stette a sentire Sua madre E senza più aspettare Fece le nozze Con Uliva Alla regina vecchia Questa storia Da avere una nuora Di stirpegnota Non andava giù E non risparmiava Dispetti e sgarbi All'Uliva Pur cercando Di non mettersi In contrasto Con il re L'Uliva Prudente Stava sempre zitta In questo Mentre l'Uliva Si mise ad aspettare Un bambino E il re Era ben contento Quando Ad un tratto Certi altri re Confinanti Gli mossero guerra E lui Fu obbligato A marciare Con i soldati Al difesa Del suo regno Prima di partire Voleva affidare L'Uliva Alla madre Con gran raccomandazioni Ma la vecchia regina Gli disse No Non mi posso Prendere Questo incarico Così grave Anzi Me ne andrò Da palazzo E mi chiuderò In un convento L'Uliva Dunque restò Sola A palazzo E il re Le raccomandò Di scrivergli Ogni tanto Per corriere Così Il re Partì per il campo La regina Vecchia Per il convento E l'Uliva Restò in corte Con tutta La servitù Ogni giorno Un corriere Partiva dalla corte Con una lettera Dell'Uliva Per il re Ma nello stesso tempo Una zia Della regina Vecchia Faceva la spola Tra la corte E il convento Per informarla Di tutto Quel che succedeva Quando seppe Che l'Uliva Aveva dato Alla luce Felicemente Due bambini La regina Vecchia Lasciò il convento E con la scusa D'aiutare la nuora Tornò a palazzo Mise su le guardie Obbligò L'Uliva Ad alzarsi Dal letto Le mise le due Creature sulle braccia Una da una parte E una dall'altra E ordinò Che la riaccompagnassero Nel bosco Là Dove il re L'aveva trovata La prima volta Abbandonatela là Che muoia di fame Disse alle guardie Pena la testa A chi di voi Trasgredisce Ai miei ordini E pena la testa A chi ne farà mai parola Poi La regina vecchia Scrisse al figlio Che Sua moglie Era morta di parto Insieme alle sue creature E perché la bugia Fosse creduta Fece fare Tre fantocci Di cera E dispose Un gran funerale E seppellimento Nella cappella reale Presentandosi Tutta in lacrime In gramaglie Il re Là Alla guerra Non poteva darsi pace Di quella disgrazia E non gli passò Neppure per il capo Che fosse tutto Un tradimento Di sua madre Ma torniamo All'uliva Senza mani In mezzo al bosco Con quei due bambini Sulle braccia Che moriva Di fame E di sete Camminò Passo passo Finché non trovò Una pozza d'acqua Dove una vecchina Stava lavando i panni Buona donna Disse l'uliva Mi faresti La carità Di strizzarmi Uno dei tuoi panni Bagnati giù Per la gola Muoio di sete E la vecchina No Fa piuttosto Come ti dico io Mettiti in ginocchio E abbassa la bocca Fino all'acqua Ma non vedete Che non ho mani E devo tenere in braccio Le mie due creature Non importa Provati L'uliva Si mise in ginocchio Ma mentre si piegava Sulla pozza Dalle braccia Gli scivolarono giù I bambini Uno dopo l'altro E sparirono Sott'acqua I miei bambini I miei bambini Aiuto Affogano Aiutatemi La vecchia non si mosse Non aver paura Non affogano Ripescali E come faccio Non vedete Che sono senza mani Tuffa i moncherini L'uliva Immerse i moncherini Nell'acqua E sentì che le ritornavano E con le mani Riacciuffò i bambini E li riportò E li riportò su Sani e salvi Ora vattene pure Disse la vecchina Le mani Per aiutarti Da te Non ti mancano più Addio E sparì Prima ancora Che l'uliva Avesse potuto Ringraziarla Di quel gran beneficio L'uliva Camminò a caso Nel bosco Cercando un rifugio E trovò Una bella pallazzina Nuova nuova Con l'uscio spalancato Entrò A chiedere asilo Ma non c'era nessuno Sul focolare Bolliva un pentolino Di pappa E altri cibi Più sostanziosi L'uliva Diede da mangiare Ai bambini Mangiò lei E poi andò In una stanza Dove c'era un letto E due culle E mise a dormire I bambini E si coricò Anche lei Così Visse in quella palazzina Senza che le mancasse niente E senza vedere mai Anima viva Ma lasciamo lei E torniamo al re Che finita la guerra Ritornò E trovò il paese In lutto Sua madre Cercava di consolarlo Ma lui Più passava il tempo E più era disperato E per divagarsi Vole andare un po' A caccia Nel bosco Lo sorprese una burrasca Che pareva che la terra Si schiantasse Sotto i fulmine Ai tuoni Magari Morissi Si diceva il re Tanto Al mondo Senza l'uliva Che ci sto a fare Ma in mezzo agli alberi Vide un lumicino E andò là A cercare ricovero Pussò E aperse l'uliva Lui non la riconobbe E lei Stette zitta Ma la colse Con gran premura E l'invitò Ad avvicinarsi Al fuoco E a scaldarsi E si mise A sfaccendare Intorno In onore Dell'ospite Aiutata Dai suoi bambini Il re Il re la guardava Il re la guardava E un po' Gli sembrava Che assomigliasse Tanto all'uliva Ma poi Vedendole le mani sane Scoteva il capo E ai ragazzi Che gli saltavano Intorno Diceva Anch'io Potevo averli Due bambini Così Per mia Consolazione Ma sono morti Con la loro mamma E io sono qui Solo E disgraziato Intanto L'uliva Andò di là A preparare Il letto Per l'ospite E chiamò I bambini Sentite Disse loro piano Quando torneremo Di là Domandate Che vi racconti Una novella Io dirò di no Vi minaccerò Anche un paio Di schiaffi Ma voi insistete Che volete Sentire la novella Sì sì mamma Faremo Come voi ci dite Infatti Tornati vicino Al camino Cominciarono a dire Mamma Mamma Raccontateci Una delle vostre Novelle Ma vi pare E' tardi E questo signore Si seccherebbe Stanco com'è Ma sì mamma Facci questo piacere Se non vi chietate Vi do un paio Di schiaffi Perché Poverini Intervenne il re Accontentateli Intanto Non ho sonno E starò a sentire Volentieri Così pregata L'uliva Si sedette E cominciò A raccontare La novella Il re A poco a poco Si fece serio Ascoltava Con ansia Continuava a chiedere E poi E poi Perché Era la storia Della vita Della sua povera Moglie E non osava ancora Cedere alle sue Speranze Perché c'era Quel mistero Delle mani Finchè non resistete Più a chiese E delle mani Mozze Che ne è stato E l'uliva Gli raccontò Della vecchina Lavandaia Allora Siete voi Gridò il re E si abbracciarono E baciarono Ma dopo aver dato Sfogo Alla loro felicità Il re Si fece scuro In volto Ora bisogna Tornare a palazzo Disse E farla pagare A mia madre Come merita Questo no Disse l'uliva Se mi vuoi davvero bene Devi promettere Che non castigherai Tua madre In nessun modo Ne avrà abbastanza Dei suoi rimorsi E poi Povera vecchia Credeva di fare Gli interessi Del regno Lasciala in vita Che io le perdono Di tutto il male Che mi ha fatto Così Il re Fece ritorno A palazzo E non disse nulla Alla madre Era in pensiero Per te Lei gli disse Come hai passato La notte In mezzo A quella burrasca Bene l'ho passata Mamma E come Fece la regina Un po' insospettita In casa di buona gente Che mi ha tenuto allegro È stata la prima volta Che mi sono sentito Consolato Dopo la morte Dell'uliva Ma di mamma È Proprio morta L'uliva Che domande sono Te era tutto il popolo A vedere il funerale Vorrei andare A mettere Dei fiori Sulla tomba E a vedere bene Come è fatta Cos'è questo tono Di sospetto Disse la regina Rossa di rabbia Ti pare il tono Che deve usare Un figlio Verso sua madre Quasi mettesse In dubbio Quel che dice Andiamo mamma Finiamola Con queste menzogne Vieni Uliva Ed entrò Uliva Con i figli Per mano La regina La rossa Per la rabbia Diventò Bianca Dalla paura Ma l'uliva Disse Non abbiate paura Che noi Male Non gliene faremo Siamo troppo contenti Della felicità Che abbiamo ritrovato La regina Tornò a chiudersi In quel convento E il re E l'uliva Stettero in pace Per tutta la vita L'uliva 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 L'uliva